madre terra la nostra dea da onorare il protigene in questo giorno dedicato alla giornata mondiale della terra celebriamo la nostra madre terra la dea che ci nutre ci protegge e ci dona la vita riflettiamo sulla sua bellezza immensa sulla vastità degli oceani la maestosità delle montagne la delicatezza dei fiori e la forza degli alberi pensiamo alla sua generosità che ci offre cibo acqua aria tutte le risorse di cui abbiamo bisogno per vivere pure la nostra dea ferita l'inquinamento lo sfruttamento sconsiderato stanno mettendo a ripetaglio la sua salute e il nostro futuro in questo giorno impegniamoci a fare la nostra parte per proteggere la madre terra onoriamola con azioni concrete riduciamo il nostro impatto ambientale scegliamo prodotti sostenibili piantiamo alberi ricicliamo e rispettiamo tutte le forme di vita ricordiamo che siamo parte della natura non i suoi padroni solo vivendo in armonia con lei possiamo garantire un futuro migliore per noi e per le generazioni che verranno